Capitolo 12. Andai in Provence e le Sœurs Morgan. La raccomandazione della potente regina Yolanda, tra l'altro anche contessa di Provenza, fu per i due pittori un miracoloso passepartout. Il vescovo di Ai si attivò con grande premura per trovare loro una sistemazione più che decorosa e soprattutto per introdurli nei salotti buoni della prospera capitale della Provenza. Le guerre, i massacri e le carestie scusate che si erano verificati da Anzicourt in poi avevano devastato il nord della Francia, e cioè i territori a nord della Loira, Parigi e tutti i dintorni, sino a Calais, e a nord-est la Champagne e la Piccardia, ma non avevano direttamente coinvolto i territori del sud, cioè la Provenza, la Linguadoca, la Savoia, le Alpi Marittime, che pertanto rimasero sostanzialmente tranquille al riparo dai terribili avvenimenti di quegli anni. Dunque, mentre il nord si impoveriva per le guerre continue, per sostenere i costi della disperata lotta all'invasore inglese e della guerra civile tra gli Armagnac e i Bourguignon, le città e le campagne del sud godevano i vantaggi della pace interna e i vantaggi della guerra altrui. I prodotti dei territori meridionali, richiesti e ben pagati dai mercanti del nord, venivano da questi distribuiti non solo per nutrire la popolazione decimata delle loro devastate città, ma anche per mantenere le truppe impegnate nei conflitti. Il relativo benessere della nobiltà e della borghesia provenzale giovò assai ai due pittori, i quali erano presto diventati il centro dell'attenzione dei salotti che frequentavano. Essi portavano notizie fresche dal fronte, avevano visto coi loro occhi la Pucelle, avevano partecipato al sacro di Carlo VII, avevano personalmente conosciuto e combattuto con il loro signore, René Duca d'Anjou e il conte di Provenza, avevano visto di persona Agnès sorelle, insomma, c'era più di quanto bastasse per suscitare l'interesse dei potenti e la curiosità delle signore di Ai. Si moltiplicavano gli inviti, solitamente accompagnati da una cena, cosa non da poco, per due giovani artisti, in un'epoca in cui il cibo non abbondava e in cui la prima preoccupazione del mattino e l'ultima della sera era quella di riempire lo stomaco. Le feste nelle case dei nobili erano di un lusso e di una raffinatezza che contrastavano in maniera sfacciata con la povertà diffusa tra le gente del popolo. Gli uomini portavano delle tuniche corte, a volte strette in vita, in tessuti pregiati, di broccato, ricamati d'oro e di pietre preziose, dai colori accesi, con la predilezione per il rosso, per il giallo oro e per il verde, ornate da soffici bordi di pelliccia al colletto e alle grandi maniche a sbuffo strette ai polsi. L'abbigliamento era completato da calzamaglie colorate, a volte anche con colori diversi per gambe e da morbide calzature in feltro, dalla punta allungata a dismisura. Le dame indossavano lunghe vesti damascate, dalla vita alta, con ampie scolature, coperte da mantagli doppiati in tessuti di colori diversi, adornati di pellicce, e al collo sfoggiavano splendidi gioielli. Le sale erano illuminate al giorno da numerosi candelabri e i camerieri, che indossavano l'elegante livrea del casato, si prodigavano per accontentare ogni desiderio. Le tavole erano sontuosamente imbandite, come fossero scenografie concepite per stupire,
e i piatti presentavano cibi gustosi ed eccessivamente elaborati, pietanze succulente, dalle forme insolite e dai sapori molto speziati. Di solito le feste erano ravvivate da musici. Il grande Guillaume de Machaut era morto da diversi decenni. Morì nel 1377. Ma la sua musica, sia quella profana sia soprattutto quella religiosa, era ancora largamente eseguita. Nei giorni di festa o nelle occasioni solenni, il momento culminante delle cerimonie religiose era il suo capolavoro. La Messe de Notre-Dame, la prima messa cantata nella storia della musica. Le volte maestose delle cattedrali di Francia, illuminate a giorno dalle grandi vetrate multicolori e da centinaia di torce e candelabri, risuonavano di quella musica sublime. Le sue liriche e la sua musica profana al tempo di Inguarrando erano ancora ascoltate nei palazzi dei principi, anche se nuovi idoli avevano conquistato il gusto del pubblico più raffinato. Guillaume Dufay e Guy Binchois, come si dice. Questi erano considerati i padri della musica moderna, gli alfieri di un nuovo modo di musicare, i portatori di una arte nuova, come dirà nel 1475 John Stinctoris, nel suo proporzionale Musicas. Tinctoris esagerava nel dire che nessuna musica degna di essere ascoltata era stata composta prima di loro. Ma è innegabile che la nuova pratica di Dufay e di Binchois riscuoteva successo. Il poeta Martin Lefranc, nel suo poema cavalleresco Champion des Dames, scritto intorno agli anni 40, lodava espressamente due musici, poiché essi attuano la nuova pratica di fare accordi nuovi nei toni alti e bassi della musica, nelle simulazioni, nelle pause, nelle sfumature. Car il l'ont nouvelle pratique de faire frisque concordance, en vault et en basse musique, en feinte, en pause et en nuance. Bisogna dire però che durante i banchetti i nobiluomini e le dame preferivano godere di piaceri meno sofisticati. I signori facevano a gara nel contendersi i migliori trovatori che cantavano inorecchiabili melodie, accompagnandosi alla cetera. Le gesta memorabili della cavalleria o storie di infelici amori. Le damigelle amavano ascoltare letture tratte dal libro des Quatre Dames, oppure della Belle Dame sans Merci di Cartier e soprattutto le liriche sublimi del Petrarca e i delicati versi tratti dal celebrato Rondeau et Poésie di Charles Darnley. Rattrastavano invece i versi di un giovane, scapestrato poeta François Villon. Tutti comunque adoravano i numeri dei giocolieri, degli acrobati, dei prestigiatori e sorridevano volentieri agli ammiccamenti e alle piccanti faccezze dei nani e dei buffoni. Celeberrimo fu il buffone Gonnella, il cui ritratto di Jean Fouché è un capolavoro del Kunsthistorisches Museum di Vienna. Anche i ricchi borghesi davano feste ai ricevimenti, che cercavano di eguagliare e addirittura di sorpassare in sfarzo e abbondanza quelli della nobiltà.